chiedevo sempre le stesse, prometto basta promesse. Molto meglio di come l'ho trovata. Giovani talenti protagonisti a Villa Macrina. Dal canto alla danza, dal teatro alla comicità. Grande successo di pubblico e partecipazione per il Summer Festival. Abbiamo sempre creduto e puntato sui giovani. Non è mancato il plauso del consigliere comunale Michele Langella sabato sera nell'arena di Villa Macrina per lo spettacolo organizzato dal 18enne Giorgio Cropano. Giorgio Cropano, facciamogli un applauso. Questo ragazzo con molto coraggio, perché è la prima volta che organizziamo un evento per il Comune di Torre del Greco, è venuto al Comune da solo. Il Comune, io mi voglio mettere in gioco, voglio fare qualcosa per la mia città e per i giovani. Noi, come ha detto il sindaco e come ha detto l'assessore Pensati, abbiamo sempre voluto puntare sui giovani, e quando ci siamo trovati a collaborare con Giorgio e con tutti questi splendidi ragazzi non abbiamo avuto neanche un minimo dubbio. Quindi Giorgio, il mio ringraziamento a nome dell'amministrazione comunale va a te e tutti questi splendidi giovani artisti per questa serata e le serate che hai fatto qui a Villa Macrina, con la speranza di poter continuare insieme su questo percorso artistico. Un abbraccio forte e vi auguro a tutti una felice serata. I giovani protagonisti si sono fatti conoscere e apprezzare in diversi ambiti artistici. All'evento erano presenti anche il sindaco Giovanni Palumba e l'assessore Enrico Pensati. Grazie è una parola piccola e semplice, che però esprime in sintesi tanto, quando, come nel mio caso, sgorga spontanea dal cuore. Sono le parole cariche di emozione del direttore artistico a conclusione della serata. Oggi mi servirebbe però un grazie gigante, enorme, perché sono tantissime le persone a cui devo molto, ma in particolare devo ringraziare il Comune di Torre del Greco e il consigliere Langella, che mi ha affiancato e ha creduto in me sin dal primo momento, e nei giovani che si sono esibiti sabato sera. Il mio obiettivo è quello di lasciare un segno nei giovani e far capire loro che il futuro appartiene a noi, appartiene a tutti quelli che credono nella bellezza dei propri sogni. Sono sempre pronto a mettermi in gioco, soprattutto per la città che amo. Grazie di avermi fatto vivere questo sogno diventato realtà. Ha concluso. Non sono mancati ringraziamenti allo staff e a tutti gli artisti che si sono esibiti. Giorgio Cropano, Carmen Beducci, Chiara Mennella, Daniele Langella, Davide Giobbe, Sara Angelotti, Serena Scione, Anna Laura Sorrentino, Vittorio Falcini, Rosanna Abilitato, Elisa Pontillo, Claudia Cozzolino, Anna Lisa Cropano, Iglem, Mirko Emanuele Ellele, Anna Pia Lamberto e Giusy Delby.